Inferno nell'appartamento Ehi, buongiorno, eh Ma in teoria, questa parte del film non c'erano cattivi, era solo un incendio normale, giusto? Ehi, ehi, non mi crollare addosso, per favore Io devo trovare il modo di abbassare il calore Che dolore Allora, calmi tutti Ah, oh, ah, che cal... Porca puttata Ti lancia fiamme del... Cavolo, dai buono E che palle, madonna mia Ora ho già bisogno... Ho già bisogno di una cura Eh, a questo giro Fai bene ad avere il fiatone, Bob Siberian Vedo se ci sono ancora civili E poi dobbiamo uscire di qui Va bene, ma io ce la faccio a passare Devo tornare in forma Ce la faccio? Sì, ce l'abbiamo fatta, ok Di qua non si passa Di qua, Dio mio L'abbiamo quasi scampata Certo che con quei lancia fiamme Santo cielo Grazie Mi hanno tolto un fottio di vita subito Va bene, dai Dammi un attimo Che mi curo Eh, ma va Chi l'avrebbe mai detto che non sei in forma, Bob? Allora, di qua non si passa Aspetta Eh, prendi Prenditelo tu Becca di questo Sono tutti morti Allora, io Questa sedia me la porto dietro Ma Ok, no, non posso Non posso passare Con un oggetto Ahia, che male Allora, aspetta Come passo, scusa Ah, così si fa le rotolate Devi stare a bassa Devi Quello si è le risa Si è beccato un sasso E faccia Ecco come si fanno le rotolate Prendi Eh, no Madonna mia Che dolore incredibile Mamma mia Schiacciamo ripetutamente Lì c'è un'altra cura Mi sa che Vado a prenderla Dammi un secondo che arrivo Ecco, fatto Che queste Servono in questo momento Più che mai Questo Prendiamolo Che già sento qualcuno ridere Non ci posso Ma Ah, ma Ma porca Aspetta Allora, fermati un attimo Hai rotto le palle Di ridere Stai buono Che tra l'altro Se non era Uh, calmo Per la risata Non vedevo neanche l'oggetto Grazie Comunque Non sono molto informato In un Qualsiasi altro gioco Una sezione del genere Sarebbe stata a tempo Per fortuna Qua non mi sembra Ci siano i timer Ok Vediamo Probabilmente cutscene No, strano Porca Ecco Sti cosi Ci hanno Ci hanno Una mia infinita E soprattutto Peggio che Devo tornare in fondo Peggio che peggio Madonna mia Che dolore Peggio che peggio Ci hanno Un danno Continuo Chi se lo aspettava Il lanciafiamme Dal Dal basso Così Arrivano nemici? No Sono già morti Strano Non sono molto informato Eh ma va Chi l'aveva capito Ok Aspetta che Ecco Fatto Aspettiamo anche questo Eccoci qua Prendiamo la Io Stavo giusto Giusto puntando A quella cura Qui Ehi vieni qui Dove sei? Meno male che I civili Li prende lui E non io Prendi Quell'oggetto Per favore Prendi Cesso Smetteteli Di dire Prendilo Per favore Mi state Veramente Rompendo le balle Voi le vostre Stupide risate Ma Cadono cessi Dal cielo È un miracolo Beccati questo Madonna mia Aspetta C'è un oggetto Oh Bello Esattamente come ha detto lui Bello Quella è una cura No È solo un effetto Parcellare Non mi sembra ci siano altri Nemici in zona Ma nel caso Il cesso è là dietro Ne vedo uno anche lì davanti In realtà Ma Non vedo nemici Quindi Direi che siamo a posto No non è vero Sono là dietro i nemici Oh calma Salta Piano piano Tra l'altro Prendi il cesso Ecco fatto Meno male che sta parte Ci sono tutti oggetti Che possiamo lanciare Perché veramente Almeno alcune parti Dell'edificio Sono ancora intatte Sarebbe Terribile Giusto Giusto Sarebbe terribile Farsela veramente Solo a pugni Questa parte E incredibilmente L'abbiamo fatta Con la vita piena Pazzi Bastardi Mamma mia Calmo Calmo Allora Uh Dimmelo che puoi fare Questa magia Scusami Ma scusami Fai sta roba qui E non me lo dici Allora Cioè arrivo Non lo so Allora Prendilo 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 Calmo Prendilo No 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 Sono caduto Volevo salire lassupra Per prendere l'oggetto Per prendere quell'oggetto qua Devo probabilmente Ecco qua Quanto mi stanno sulle balle Questi qua Che urlano Ok perfetto E questo L'abbiamo preso Ora devo riuscire a riprendere Prendilo Ecco qua Perfetto Grazie Allora con calma Con calma Che qua Mi stanno Col fuoco al culo Letteralmente Ok Perfetto Altri Aspetta Devo smettere di mandare troppe schifezze È vero Comunque Volevo vedere se c'erano nemici dietro l'angolo O oggetti Dietro l'angolo Prendiamo gli oggetti Ecco qua Perfetto Da dove E come è salita su Sta vasca Scusami Non mi hanno detto che non si gioca col fuoco Eh Ah Ma Se io sto fermo Posso fare il mega Un mega salto Tra virgolette Tenendo premuto R1 Se mi muovo Fa la scivolata in avanti Ah Eh non era così scontato Eh Calmo Non sono molto in forma Perché non l'hai preso Allora proviamo a prendere un comodino E lanciaglielo subito in faccia Quello Becca Devo tornare in forma Ecco fatto Perfetto Calmo Con calma Riusciamo Vabbè Ma scusami Ma c'è un piano di sotto E crepo che si rompe Ma scusa Che cacchio vuol dire Dai Uscite fuori E rieccoci di nuovo qua Stavolta Per favore Chi sei tu Vedi Di non cadere Ok Uh uh Calmi Calmi che so già come andava a finire Che mi spingevate di sotto Stronzi maledetti Ok Uh Sembrava costoso Sembrava costoso Eh certo Come no Eh scusami Sai com'è Io dovevo Dovevo passare in mezzo A dei cazzo I lampadari Livello Completato Vediamo quante calorie Mille calorie Bella A dei cazzo